Fallaci, nel suo libro Il sole muore, parla dei trentenni e dei 30 anni e la descrive come l'età perfetta, l'età dell'equidistanza. E così ho trovato un estratto dal libro che mi è piaciuto molto e secondo me è una linea guida per i giovani che si avviano ad arrivare a questo traguardo. È sicuramente una memoria, una linea da ricordare, da non dimenticare mai, perché questo traguardo lo ha superato ed è più maturo o più anziano. I trentenni della Fallacida, il sole muore. Io mi diverto ad avere 30 anni. Io me li bevo come un liquore i 30 anni. Non li appassisco in una precoce vecchiaia ciclostilata su carta carbone. Ascoltami Bean, Sernam, Armstrong, Gordon, Coffey. Sono stupendi i 30 anni. Ed anche i 31, i 32, i 33, i 34, i 35. Sono stupendi perché sono liberi, ribelli, fuori legge. Perché è finita l'ansia dell'attesa, non è cominciata la malinconia del declino. Perché siamo lucidi, finalmente, a 30 anni. Se siamo religiosi convinti. Se siamo atei convinti. Se siamo dubbiosi senza vergogna. E non temiamo le beffe dei ragazzi perché anche noi siamo giovani. Non temiamo i rimproveri degli adulti perché anche noi siamo adulti. Non temiamo il peccato perché abbiamo capito che il peccato è un punto di vista. Non temiamo la disubbidienza perché abbiamo scoperto che la disubbidienza è nobile. Non temiamo la punizione perché abbiamo concluso che non c'è nulla di male ad amarci se ci incontriamo, ad abbandonarci se ci perdiamo. I conti non dobbiamo più farli con la maestra di scuola e non dobbiamo ancora farli col prete dell'olio santo. Li facciamo con noi stessi. E basta. Col nostro dolore da grandi. Siamo un campo di grano maturo a 30 anni. La linfa scorre in noi con la pressione giusta, gonfia di vita. E viva ogni nostra gioia, e viva ogni nostra pena. Si pensa e si capisce come non ci riuscirà mai più. Si ride e si piange come non ci riuscirà mai più. Abbiamo raggiunto la cima del monte. E tutto è chiaro da lassù in cima. La strada per cui siamo saliti, quella per cui scenderemo. Un po' ansimanti e tuttavia freschi. Non ci succederà mai più di sederci nel mezzo a guardare in avanti e indietro, a meditare sulla nostra fortuna. Allora com'è che in voi non è così? Com'è che sembrate i miei padri invecchiati di paura, di tedio, di calvizie? Che cosa vi hanno fatto? Che cosa vi siete fatti? A quale prezzo pagate la luna? La luna costa cara, lo so. Costa cara a ciascuno di noi. Ma nessun prezzo vale quel campo di grano. Nessun prezzo vale quella cima di monte. Se lo valesse, a che servirebbe andare sulla luna? Tanto varrebbe restarcene qui. Svegliatevi dunque! Smettetela di essere così razionali, ubbidienti, rugosi! Smettetela di perdere i capelli, di intristire nella vostra uguaglianza! Stracciatela la carta carbone! Ridete, piangete, sbagliate, prendetelo a pugni quel burocrate che guarda il cronometro! Ve lo dico con umiltà, con affetto, perché vi vedo migliori di me. E vorrei che foste molto migliori di me. Molto. Non così poco. Ormai è troppo tardi. Il sistema vi ha già piegato, inghiottito. Sì, deve essere così. Parlando insomma anche di psicologia in questo periodo, è il bipolarismo o bipolarità, se è più corretto dirlo, aiutatemi voi. Queste fasi completamente agli antipodi che si possono vivere da parte di qualcuno. Un esempio mirabile io lo trovo nel Polifemo, che è descritto da Ovidio nel suo 13° canto della
della metamorfosi. Da cosa è dettato questo bipolarismo suo? Ebbene, da questa passione, ma questo amore anche dolce e romantica che ha nei confronti di Galatea, ma da una gelosia furente e tremenda che prova nei confronti di Aci. Per cui ho scelto di fare un estratto dal 13° canto e di rappresentarlo così, come se a parlare fosse Polifemo. Posseggo una grotta in quella parte di monte, con la volta di roccia viva, dove non si soffre il gelo in inverno o il sole in piena estate. Ho alberi carichi di frutta e, sui lunghi tralci del vigneto, cresce un'uva color porpora e un'altra che sembra oro. Per te le serbo entrambe. Se mi sposerai, non ti mancheranno mai le castagne e i frutti del corbezzolo. Ogni pianta sarà al tuo servizio. E da me non manca mai il niveo latte. Parte è destinata al bere, parte si fa rapprendere, sciogliendovi il caglio. E i regali che riceverai non saranno i soliti fati trastulli come lepri, cerbiatti, una coppia di colombi o un nido tolto dalla cima di un albero. In vetta alla montagna, perché possano con te giocare, ho scovato 2 cuccioli d'orsa villosa, così simili tra loro che a stento potrei riconoscerli. Li ho scovati e ho pensato, questi li terrò per la mia donna. Coraggio, Galatea, avanti. Solleva il tuo bel capo dal mare azzurro e non spregiare, ti prego, i miei regali. Io mi conosco, sai? Poco fa in uno specchio d'acqua mi son visto riflesso. Osserva quanto son grande. Neppure Giove in cielo ha un corpo grande quanto il mio. E voi dite che lassù in cielo regni non so quale Giove. Una chioma foltissima mi spiove sul volto truce e mi vela d'ombra le spalle. E non credere brutto che il mio corpo irto sia tutto di dure e fittissime setole. Brutto è l'albero senza fronde, brutto è il cavallo senza criniera che gli ammanti il biondo collo. Piume rivestono gli uccelli, beltà delle pecore e la lana. Agli uomini si addicono la barba e il pelo ispido sul corpo. Ho un occhio solo in mezzo alla fronte, ma a un grande scudo lui assomiglia. E poi, dall'alto del cielo, il sole non guarda forse tutto l'universo? Eppure anche lui ha un occhio solo. In più aggiungi che mio padre è il re del vostro mare. Io te l'offro come suocero. Soltanto, Galatea, ti prego, ascolta le mie suppliche. A te sola mi sono prosternato. Io che disprezzo Giove il fulmine che tutto penetra, temo solo te, Nereide. Peggiore del fulmine l'ira tua. Ma pure il tuo disprezzo io potrei sopportare se rifiutassi tutti. Perché invece respingi il ciclope e ami Aci? Perché ai miei amplessi preferisci i suoi? Che lui si compiaccia pure di se stesso è cosa che non vorrei, che piaccia anche a te. Ma se capita l'occasione, sentirai come corrisponde a questo corpo immenso la mia forza. Lo squarterò vivo e per i campi sopra le acque in cui vivi a brandelli scaglierò le sue membra e che si unisca a te se gli riesce. Brucio! Brucio! È la mia passione offesa più indomabile di Vampa. Mi sembra come se l'Etna, con tutte le sue forze, mi sia esplosa in petto. Ma tu, Galatea, non ti commuovi.